Io non vado a Stagio, se è deficiente. Io non vado a Stagio, ma non vince niente. Ma io si vede, prego, da Stagio, posso? Ma io si vede, prego, da Stagio, posso? Oh, Stagio, ma! Oh, Stagio, ma! Io non vado a Stagio, se è deficiente. Io non vado a Stagio, ma non vince niente. Ma io si vede, prego, da Stagio, posso? Ma io si vede, prego, da Stagio, posso? la pena il cazzo